Oh pa, sono al serale Ah, grandissimo Sono contentissimo Sono stra contento Stranissimo, ti giuro strano Quando ti sento mi emoziono sempre Sono contento di avertelo detto perché penso che è anche merito vostro che sto qua No, è tutto merito duro, è tutto duro l'anima È merito di tutti Sono contentissimo per te, per quello che hai fatto, per quello che stai facendo Non c'ho parole, dico la verità, tu sai come sono io, non parlo molto, quindi sono emozionissimo Eh, pure io in questo momento sono stra emozionato Ti vorrei solo abbracciare Pure io, pure io, sincero È un abbraccio, ti voglio bene